Musica Musica E' iniziato il match sotto la pioggia tra Iron Sword e Galacticos Non ci azzeccava un cazzo questa pioggia stasera Accuso come un dannato, mi sto facendo un bagno clamoroso E giocano due squadre che fanno piede e piede Soprattutto i Galacticos e soprattutto Dumonté Conclusione la rete La sbloccano di Iron Sword con Chianese Palla al centro, buona per Dumonté Che calcia, largo, clamorosa occasione Palla larga per Giuliano, può addirittura calciare, prova! Che parata di Sarti Occhio alla ripartenza, Dumonté velocissimo Il palo, clamoroso colpito da Dumonté Calcia di punizione, Tramfaglia su Carnevale Veloce Giuliano, vada solo Giuliano, dentro il pallone per Majorano Che calcia! Sponda la traversa Majorano La giocisce calcia Calcia di punizione Palla allargata Il viscio clamoroso si chiude qui La prima frazione Vinca una sorpresa Heron Swerte Per 1-0 Tutto pronto per l'inizio del secondo tempo del match Tra Galacticos e Heron Swerte Con Heron Swerte E Luca Giuliano In vantaggio Per 1-0 Il gol di Chianese decide Fin qui la gara Ma subito Occasione per riaprirla Per i Galacticos Con Policane Palla dentro Occhio al numero La conclusione Sul fondo Palla al centro Poi la Tiro grosso Murato può andare Policane Murato anche lui Quindi la conclusione Il grandissimo gol Colasso di Boselli Che pareggia i conti Il terzo tentativo è quello giusto 1-1 Giuliano Sfiora la porta La sforbiciata La sforbiciata Di Dumonté Pallone largo Calcio di munizione Trova l'incrocio Dumonté Esecuzione perfetta 2-1 Rimonta Galacticos Ci hanno messo un po' Ma alla fine sono Andati in vantaggio Con Dumonté 1-2 Può andare Carnevale Carnevale Entri in aria Tocco dolcissimo E chiude i giochi 3-1 Ripartenza amici di Ale De Galacticos Pallone Giuliano direttamente Dalla battuta La riapre Piega le mani a Sarti E fa 3-2 Carnevale Se ne va Carnevale Si allarga Salva Giuliano Porta vuota Salva Montori E poi C'è stato il calcio d'angolo Vai Giuliano A battere il rigore Spiazza Sarti E il 3-3 Dell'Iron Suerte Doppietta per Giuliano Quando sembrava ormai finita Nel recupero A quanto è il pareggio Il capitano Calcio di punizione Va a Carnevale Col Mancino Salva Tranfaia Palla che resta lì Dumonte Murato Ancora Dumonte apre Boselli La finta Calcio Deviazione Rete Rete Il 4-3 Di Boselli A partita ormai finita Non c'è più tempo Soffrendo più del dovuto Gialacticos i Galacticos vincono Per 4-3 s